Ciao a tutti ragazzi come va? Spero tutto a puttane, ebbene si oggi proverò a far diventare questi coglioni che mi uccidono, amici, voi direte Ma che coglione che sei? Queste capre non diventeranno mai amici tua Perché sono dei razzisti di merda forza addolfo e cleriano organistano Oh coglione, non dire queste cose, che poi viene mia nonna con il fucile d'accettino a spararti nelle palle E devi pensare che quando lei ha armi di questo genere è molto precisa a mirare Aiuto, non intendevo dire quello, cioè un coglione mi ha dato 60 euro per dire queste cazzate Tieni questi poveri soldi padrone, non mi serviranno più, viva il grande saggio, viva il grande saggio Servo pomodoro vai a prendere la grana, oggi facciamo tutti festa nella mia casa albero Queste seguenti persone non sono assolutamente invitate Gay, pelati, ciccioni, nerdoni del gioco lol, persone con cazzi corti, handicappati e brutte ragazze Mentre queste persone devono assolutamente venire al party di stasera Lesbiche, belle fiche, belle ragazze, belle ragazze con il culo XL Ah si quasi scordavo, non portate preservativi, che ce ne sono migliaia in camera mia Sono di marca, infatti sono della Durex Come vedete, sto cercando di distrarre questo coglione Perché mi sta molto sul cazzo la sua arma cazzuta che se lo mette nell'occhio Che schifo, che schifo, sborra nel suo occhio sperma rossa Ops questo bambino è morto, spero che sua madre non pianga Che cazzo amico perché cazzo mi hai ucciso ti stavo aiutando porca puttana Ehi, ma tu che cazzo ci falli amico mio Per caso stai cagando in pubblico, sei davvero fido Allora, aspetta che ti lancio una granata nel tuo cesso per farti diventare ancora più fido con un buco nel cazzo Oima porca puttana sei immortale Ti potrei chiamare Dio Maiala, non posso chiamarti Dio Perché io sono il tuo Dio Mucciaccia, che giochi di parole che so fare Aspetta che ti do un po' di fastidio Così i miei nemici, che diventeranno miei amici, saranno molto grati a me Così poi li faccio convertire nella religione del saggio il boss Anzi no, la mia religione si chiamerà Unico Dio e il grande saggio boss Dove cazzo è andato quello all'interno? Porco cane, lì c'è la fine del mondo Andiamo a mettere il naso visto che sono molto curioso Tanto sono un Dio, non mi succederà niente Lì sicuramente c'è un figlio di puttana che mi vorrebbe inculare con la sua arma delle molestie I believe I can fly Pezzo di merda Comunque ciao a tutti ragazzi Alla prossima e se siete gay fateve curare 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 Alla prossima e se siete gay fateve curare